Ma dati i nostri bisogni, data l'assoluta necessità di crescita, dato il futuro, la verità è che unirsi a John Bontekio è inevitabile, quanto la morte e le tasse. La morte e le tasse? Sì. La morte e le tasse? Sì. Strana accoppiata. È solo un detto, signor Black. Da chi? Non importa. Allora perché l'ha citato? Non conosce la frase al mondo nulla è inevitabile tranne la morte e le tasse? Ora la conosco. Lì.